Finire in poco meno di 2 ore un giochino in pixel art come Dream Wreck può trasformarsi in una piacevole delizia. Era dei tempi di Flashback della Delphin Software su Commodore Amiga nel 1993 che non giocavo ad un'avventura chiara, pulita, settata in un mondo distopico mosso da poche azioni elementari, fatta di salti pixel perfect, animazioni rotoscopiche alla Prince of Persia e via cantando. Il plot di Dream Wreck è quasi pleonastico. Una Russia alternativa post-guerra fredda, ribelli contro governo autoritario di propaganda che spia e controlla tutto, e un protagonista casuale che si trova a sventare l'oppressione di questa Russia che si appoggia ai cliché della distopia orwelliana, miscelandola al cyberpunk tech-noir. Ma nella progressione lineare concentrata di Dream Wreck ci sono puzzle, piattaforme, sezioni Space Invaders e shoot 'em up in volo, nonché, gioco nel gioco, vari arcade da giocare. Tutto molto semplice, basilare, eppure accattivante come solitamente lo sono le opere distribuite da Digerati, la compagnia che ha come intento quello di aiutare piccoli sviluppatori indipendenti ad avere visibilità su scala globale, sollevandoli dallo stress del peso burocratico della distribuzione. A farla da padrona in Dream Wreck è sicuramente la centralità della bella colonna sonora firmata da un certo Egor Gritsukov, che è possibile ascoltare liberamente dopo aver collezionato i vari vinili sparsi negli ambienti di gioco. E non c'è molto altro da dire o da svelare, se non che è un piacere affrontare Dream Wreck soprattutto se si conosce Flashback e si è amato quel tipo di esperienza e non si pretende molto da un'oretta e mezza di gioco. Per certi versi Dream Wreck è meno denso artisticamente e visivamente e meno adrenalinico rispetto all'opera di Delphin Software di svariati lustri fa. Eppure, nel suo essere piacevolmente discreta e contenuta, è una piccola opera che sa come farsi apprezzare. E di certo, i minimalisti del videogioco lo faranno.